In su la curva dei contagi in Sicilia. Sono 1.542 nuovi positivi al Covid su 29.503 tamponi processati, con un'incidenza del 5,2%. La regione è ancora terza per numero di contagi giornalieri per il terzo giorno consecutivo. Le vittime sono state 33 per un totale di 5.101. Il numero degli attuali positivi è di 24.132. Il rischio di rivedere tutta la Sicilia rossa c'è, tanto da far preoccupare pure il governatore Musumeci, che fino a qualche settimana fa rassicurava sui numeri, pur cedendo al pressing del sindaco Orlando e dichiarando Palermo zona rossa, pure se l'incidenza era sotto i 250 casi ogni 1000 abitanti. Si attende per domani il report nazionale che delinea la mappa dei colori delle regioni. E intanto il governatore della Sicilia, Nello Musumeci, ha istituito con propria ordinanza 4 nuove zone rosse e ne ha prorogate altre 8. Le zone rosse in vigore da domani venerdì 16 aprile fino a martedì 28 aprile riguardano Catena Nuova e Cerami in provincia di Enna, Mussomeli nel Nisseno e Sant'Alfio in provincia di Catania. Invece le proroghe da domani e fino a giovedì 22 aprile sono state adottate su richiesta dei sindaci per Caltanissetta, Biancavilla in provincia di Catania, Centuripe, Pietraperzia, Regalbuto nell'Ennese, Francavilla di Sicilia in provincia di Messina, Lampedusa e Linosa nell'Agrigentino e Mazzarino nel Nisseno. E boom di contagio a Palma di Montechiaro, che sembra andare a grandi passi verso la terza proroga della zona rossa anti-Covid. Invece da oggi torna in arancione Porto Empedocle.